I soldi con la vita quali soldi? io sono sposato quale vita? sei sposato ho i soldi sono sposato quali soldi? è giustamente quale vita? no sono sposato capito stavo dicendo nel senso nel senso che sono sposato sono sposato quali soldi? a me lo dice quale vita tu sei sposato sono sposato non lo stavo ma i soldi che cazzo stavo qui mo? è la vita è la vita mi puoi capire allora ti chiedate i soldi i soldi siamo sposati non lo stavo i soldi è la vita non lo stavo non lo stavo non lo stavo non lo stavo